Vivevo la mia vita un quarto di miglio alla volta. Che c'è da ridere? Ti ho quasi preso! Per quei dieci secondi o meno... Facciamo i soldi! Correre o morire, ricordi? Ero libero. Adesso... Piccolo Brian... Io mi aggrappo a quello che è reale. Salud, famiglia. La mia squadra... E con questo la follia passa a tutt'altro livello. La mia famiglia... Sarei disposta a morire con te. Ma per quanta strada possa esserci dietro di te... Non puoi sfuggire al tuo passato. E il mio... Ne hai passato di tempo, Dom. Fratellino... È riuscito a raggiungermi. Distruggerò quello che mi hai preso, Dom. Non c'è nulla di più potente dell'amore della famiglia. Ma se lo trasformi in rabbia... Nulla è più pericoloso. È ora di uccidere la tua famiglia. Io sono pronta se tu lo sei. Tu sei mio fratello. Ma non sarai mai la mia famiglia. Ma non sarai mai la mia famiglia. Restart.